Ah, sì, non ho sentito! Io di solito lo presento sempre così, uno che attacca non c'è, Emiliano ci hanno fatto mazzettante per l'avere, Emiliano suona bene, siamo la coppia più bella del mondo e ci dispiace per gli altri, è il troll della console, se lo tocchi porta fortuna, Emiliano Emiliano è! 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 E come dico sempre, benvenuti all'inferno e nel vostro incubo pezzone, la musica da questo momento Emiliano è! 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 Emiliano Io sono progressivo, sono divo, sono un po' cattivo Amo chi mi ama e sono Ah, mi fai male Vuoi godere? Tu chiamale se vuoi Oh, che bello lo shock Oh, quanto mi manca Oh, extraterrestre, portami via Extraterrestre Voglio un pianeta su cui ricominciare Un altro viaggio e un'altra storia Lui, Emiliano F E tibeteta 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 Ragazzi, ma che caldo che fa The dark side Sembra così, eh Voglio salutare gli amici, i colleghi di Sadurano Come a questa notte la mia infermiera Acqua Per molti ma non per tutti Shock, sotto shock Shock, sotto shock Ah, è quasi un orgasmo Questo disco Quello da Di Casiocio e Dalai Lama Ballatelo insieme Come una tarantella Come nelle vecchie tribù indigeni Non vi vedo saltare Te lo ricordi? Bo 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 Si Si Bo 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 o Bo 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 No Tutto questo è il shock Emiliano F! Te lo ricordi il nostro numero? Sei il numero della bestia, il numero del diavolo! Recentemente in console? No, veramente, veramente, grande, grande, grande ABJ dalla sua mente contorta, due vodka che la pesca le monzote contro, anche tre se si scappa, quattro, quattro, vai, sì, vai sì! Sono il gatto sul tetto che ascolta tutto come fosse! This one's designed to open your mind! Si deve salire tutti insieme! Iliano, fammelo venire duro, dai! Hai voluto l'inferno e adesso brucia! Ho, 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 ho! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Genova. Torino è grande, Torino è bella. Torino è grande. Torino è grande, Torino è grande. Torino è grande, Torino è grande. Madonna, delle grazie facci una graffia. Ciao! E siamo da Sena, e siamo da Fugge. E trilli, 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 che c'è un musso e che mandilli, mandilli non viene. Uno speciale saluto a Roma, che c'è il principe qua! Tanto per cantare, perché mi sento un friccico nel cuore. Non sento le mani! Siete troppo morti o troppo storti? Sulle mani con le mani! Sulle mani con le mani! Dannati! Dannati in eterno! Villar Perosa, ciao! Allora cerco di fare piano, dai! Hai ragione, hai ragione, hai ragione! C'hai ragione! Un saluto speciale a LCC, sempre presente e soprattutto all'arrivo, sempre presente nei nostri cuori! Uno speciale saluto alla gazzera! Classico! Ciao Marti, sei benvenuto allo Shock! Lo Scratch di Umiliano F! Hooray! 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 Al giù nascete? Scempa e pena, ci sono sempre! Oh, ma hai visto cosa ha portato il direttore artistico? Cioè, voglio dire, solo lo shock! Tre, addirittura tre! Alla nostra camellio, che è sempre molto meglio! Perché noi siamo noi! E gli altri sono inesorabilmente gli altri! Benvenuti! Tutto questo è lo shock! Emiliano F, la musica! La voce, Josh Adalainama! La struttura, la piattaforma, è lo shock! E voi, siete il nostro popolo di fuori di testa! Su le mani! Perché se gli altri fanno il paradiso, a noi non resta altro che fare l'inferno! Sì! Anche lassù, su le mani! Sù le mani! Ho vinto là, eh! Vieni! Ti porto via con me! Luca Montecarlo, ciao! Enche lo qualche ciddi dai! Accio, accio, accio! Accio, accio, accio! Atestani! You can be hero, but just one day! Puoi essere un eroe, ma solo per un giorno! Questo è il tuo giorno! Lo scratch col naso e col govito di Emiliano F. No lo THAT TELE successive! Stefano che sono testatutto Gesù! Commitore più Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Perché l'unione fa la forza e noi siamo una potenza. Perché se gli altri hanno i dieci comandamenti noi abbiamo i sette vizi capitali. Uguali a nessuno! Finché non esaleremo l'ultimo respiro. Piantare un chiodo sul tuo istante migliore! Finché non esaleremo l'ultimo respiro! Shock! Non sento le mani a tempo del vostro cuore! Il vostro cuore com'è? Il vostro cuore sulle mani! Batte o no il tuo cuore al cielo! Benvenuti allo zoo comunale! Finalmente gli animali sono liberi! Liberi liberi liberi! Liberi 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 animali in libertà! E si ricomincia perché con Emiliano è così! E si ricomincia! La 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 la! You're gonna leave my baby! You're gonna be crazy! Annette?! Oppure c'era quell'altra.. te la ricordi che faceva? Hahahaha! Hahahaha! ah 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 Grazie a tutti Mi fai male Canta Shock Non mi sento cantare Ti porto via Su le mani pronti Pronti Si deve salire tutti insieme All'inferno Di porto via Di porto via di Portoglia Lele Stefanino curge attenzione attenzione ha preso in mano le bacchette arrivano le percussioni le percussioni Emiliano F vai le mani a tempo con Emiliano a a a a Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quando dico che Emiliano è meglio e Pelé, c'è un motivo, è Pelé con le percussioni. Pelé, se Pelé fosse un percussionista, alla salute di Emiliano Eppe. Liberi, liberi, liberi. Grazie a tutti. Allora, volevo approfittare per fare, siccome che l'8 giugno è il compleanno di Joshua, il Dalai Lama, quindi... Volevo fare tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Grazie. Massaggio a cartone. 1.200, 1.200, 1.300, 1.400. Sì, non morire! Sì, non morire! Sì, non morire! Smettila, David! No! David, David! No! Lasciala a me. e respira emiliano respira te l'avevo detto respira e lui è emiliano emiliano F emiliano F emiliano F fu cerca ibus a mudia uno speciale saluto agli amici delle Marche prima volta sotto shock Volentino in fuori orario Valentino prima volta sotto shock ahhh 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 Respira Emiliano Ragazzi ci deve salire tutti insieme Close your eyes Open the window And fly Spiega le ali e vola Come ali di gabbiano i miei sogni attraversano il mare Spiega le ali e vola Liberi, liberi, liberi Liberi, liberi, liberi PagM73 PagM83 PagM43 PagM43 PagMушкиRE PagM44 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 Adesso cantiamo Questo è il momento che mi piace di più Perché cantiamo tutti insieme E faceva così e voi tutti Ve la ricordate? L'ha insegnata ai piccoli Bandolero stanco Stanotte ho pianto pensando a te C'è un po' della mia vita Nella tua vita che se ne va Dove è silenzio? Dove è silenzio? Dove è silenzio? Silenzio dove? Silenzio dove? Non di sicuro allo shock Disco Emiliano F e Joshua il Dalai Lama Direttamente dalla telenovela Il segreto Emiliano F Lo sento le mani! Locomotiva! Rullo compresore! Casa continua! Ma sei un passito! Emiliano F e Joshua il Dalai Lama Shock! L'autoshock! Mi fa i male! All'inferno Emiliano F e Joshua il Dalai Lama All'inferno Emiliano F e Joshua il Dalai Lama Sta bussando! Sta bussando al tuo cervello! Emiliano F! Il martello! Rullo compresore! Cassa continua! Emiliano! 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 Il martello dice! Tutti giù! Tutti giù! Tutti giù! Tutti giù! Veloci raga! Veloci! Veloci! Tutti giù! Quando lo comanda il pezzo si esplode! Tutti giù! Shock! Tutti giù! si esplode il cuore e il cervello ma sarà bellissimo il martello non ce la faccio più Emiliano sembra che la canta lui sono progressivo sono divo sono un po' cattivo io sono progressivo sono divo sono un po' cattivo amo chi mi ama sono mi fai male vuoi godere tu chiamale se vuoi Emiliano un po' di cd dai così qualcuno l'ho preso siamo la coppia più bella del mondo e ci dispiace per gli altri che sono brutti che sono tristi e che non sanno più cos'è l'amor tu dj has only just begun dai tiraci in bocca Emiliano vai vai viva viva uno speciale saluto a Olivati a Rossi a Fiorentini a Samuele a Farnechi a Gardelli la Poggi Lavallini Sadurano fuori orario or dunque almanso passeggiava per le vie di Gioia Tauro fischiettando fischiettando No, no, ho tutti insieme, nessuno, uno non vale Shock, sotto shock Shock, sotto shock Shock, sotto shock, la mia vita è sotto shock Ho arrivato palco Ma sei impazzito! O scegli me, o scegli lui Ci ha fatto chi, ci ha fatto là L'amore viene e va Ci ha fatto chi, ci ha fatto là Sarà per gelosia Ma voglio che tu sia Per sempre solo mia E di nessun altro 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 Vedi? Tre voci inconsciente Mimì, mamà Ecco qui, ecco qui Volevo essere fine, scusa eh E di nessun altro E di nessun altro Dumbi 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 E di nessun altro E di nessun altro Dumbi Dumbi Twinkie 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 Abbiamo anche i ballerini stasera Hardcore will never die Quello è il tuo, diventa mio Diventa mio Alcolizzato Giorgio, alcolizzato Volevo salutare tutti i miei pazienti di Sadurano La comunità psichiatrica dove lavoro, ovviamente Non potevo lavorare in altro posto Vieni, vieni, vieni Ti porto via, ti porto via, ti porto via Siete troppo morti o troppo storti Non vedo, non sento le mani Le percussioni Sulle mani a tempo Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Evi Allo Eppeeeee! Emiliano suona bene, Emiliano suona bene Emiliano suona bene, Emiliano suona bene Emiliano suona bene, Emiliano suona bene Oh, questo disco me lo dedico io perché c'è quella cassa che la senti qua no, anzi qua arriva qua e ti spacca qua è bellissima la cassa questo è curia no non frequentavo quella scuola lì lo conosco ma non frequentavo ma sei impazzito da questo momento telecliniamo ogni responsabilità l'ingolumità vostra è solo in mano vostra e di nessun altro Emiliano F sono in burnout tutto ok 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 speriamo che abbiano registrato speriamo sì grande grande un applauso per il tecnico Lucci che ha registrato grazie bravo bravissimo bravissimo questa me la ricordo è Giacomo Orlando salutiamo salutiamo il Giacomo Orlando storico ormai Torino è grande Torino è bella è una città che balla adesso fino alla fine uno dietro l'altro ma dai io adesso da adesso in avanti voglio che piangiate ogni disco dobbiamo piangere ad ogni disco ooooh overdrive non dico niente va bene non si può non dico niente dai lui mi tocca la pancia io gli tocco no non lo tocco ma se ma tu che fai se lui ti tocca tu lo rincorri e lui ti scappa no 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 schnell schnell alarm help me help me aiuto abbiamo rimasto da bere c'è una vodka pesca le manzate contro anzi due contro ok ci siamo no non li mixare no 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 Emiliano mettiamo due dischi uno più bello dell'altro piangiamo senza mixare un po' di percussioni dai metti un po' di percussioni dai non ce la fa non ce la fa più dai Emiliano vai tieni botta tieni botta vai la botta qua non ce la fa più facciamo le persone serie allora adesso noi mettiamo due dischi come tre no tre non li mixiamo e piangiamo ad ogni disco va bene? perché questo è bello sono quei dischi che te li ricordi anche domani quando vai a casa vai dalla tua mamma tu gli dici ha suonato quel disco lì abbiamo pianto tutti insieme abbraccia il tuo vicino maschio, femmina, trans tutto quello che c'è vai facciamo l'amore facciamolo spesso non usiamo prudenza facciamolo senza questo è Gurriella non ho parole piango con voi non ce la faccio sai come diciamo fuori gli accendini fuori i telefonini dai piantare un chiodo sul tuo istante migliore questo è il tuo istante fotografa la tua vita questa è la tua vita dillo con tua mamma dove sei stato perché questa notte un'altra notte abbiamo rifatto la storia la musica emiliano F la voce Giosho Dalai Lama e questo è il popolo dello shock è un popolo cosiddetto di fuori di testa regalami un'emozione shock fotografa la tua vita anche voi lassù ne basta uno solo di noi che ne vale cento degli altri siete bellissimi piange il mio cuore finalmente gli animali sono liberi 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 all'inferro all'inferro basta basta piange il nostro cuore emiliano prossimo disco e ripiangiamo anche qui sembra così ma in realtà poi andiamo in delirio come on let's twist again let's do my father era quella no? non era così? vediamo se qualcuno se la ricorda pronti a cantare pronti eh che piangiamo questo disco ve lo dedica Emiliano F sulle mani canta shock è proprio quella lì come up to meet you tell you I'm sorry you don't know how lovely you are voglio vedere il mondo da un'altra prospettiva e il mondo da qua su mi sembra un'altra cosa un pezzo della nostra vita lo percorriamo insieme insieme ognuno di voi su le mani scocca le fiamme dell'inferno sono salte ci portiamo via insieme è delissimo è delissimo un pochino Grazie Grazie Come l'altra volta, l'ultima volta che siamo venuti Che c'erano tanti amici Lo dedichiamo agli amici Quelli che lavorano Quelli che effettivamente vi fanno fare un sogno Ai baristi, ai PR Ai direttori artistici, alle luci Ai guardarobieri Ai padroni del locale A tutti, ai buttafuori Bravi buttafuori, bravissimi Ovviamente Ai vocalist Grazie E a tutti i DJ Al principe A Bruno, a Roland che non c'è A Bob, tutto insomma Proprio a tutti gli addetti ai lavori Questo è l'ultimo disco nostro di questa notte E vi salutiamo con questo disco Abbracciamoci come al solito Perché con noi si piange sempre Nel vostro cuore Questo disco ve lo dedico io There's no fate Non sento le mani Su le mani Qui'è? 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 Tu i��îni Grazie a tutti. Grazie a tutti.